Ehi! Lasciami facci! Lo voglio di stare tutto sotto! Vino, lo voglio di stare tutto sotto! Vino, lo voglio di te lasci e... IMO! IMO! Altri cadavri! Oh, che bravo! Ma se tu sarò via! No! No! Che fai così con Davide? Dai, dai! Mi ti fai seccazzare! Ola! Yeee! Ehi!